Roberto Tonon, ex sindaco di Vittorio Veneto, ora ritorna al suo vecchio amore di fare il consigliere di opposizione. Sì, più che di opposizione, di minoranza, nel senso che la minoranza ha il compito statutario e per legge di vigilare e controllare quello che fa la maggioranza, cioè l'amministrazione. Quando servirà saremo anche opposizione dura, come siamo stati capaci di farlo per tanti anni, e mi auguro però collaborativa in maniera diversa rispetto a quella che l'attuale maggioranza ha fatto fino a un mese fa, quando era minoranza. Esattamente il contrario di quello che ha detto il Presidente del Consiglio Comunale, il nuovo Presidente del Consiglio Comunale, il quale ha fatto denunce, esposti, lettere contro l'amministrazione, contro i vari singoli assessori e il sottoscritto quando era sindaco. Quindi l'aria mi auguro davvero che sia diversa. Si auspica che veramente le cose cambino e non ci siano più quel modo di fare la politica che fino a poco tempo fa Lega e i suoi alleati faceva. Me lo auguro di cuore, se è vero che l'attuale sindaco ha detto che chiede la collaborazione di tutti, vedremo subito se questa ci sarà o meno. Diciamo che per quanto riguarda la prima seduta lo mettiamo in stand-by, nel senso che a parte le parole non c'è stato alcun altro atteggiamento di apertura.